Quando spunta l'alba, come un marolo s'arrospiglia. Sapendo che l'ho fatto un cicarba, parla Cacucuzza e con sua figlia. Mi sfogo con via di stamattina, che siete vicini e chioderete. Un pozzo sul portare a medicina, che dicono che fa le frutti belle e perfette. Dove colpo, porto lo segno. Quando arriva la media per lo spruzzo, mi sento soffocare, mi sento morto. Che mi mette a correre come un spruzzo. Hai ragione, ma io non lo posso sopportare. Mancano però l'acqua quando ne puzza. In sostanza ne l'hanno pure a dare. Mentre queste riscossi stavano a fare, a Milingiana, riuscendo come un marolo in tuo stesso giardino, la parola fosse più chiara, avendo un appunto bellochino. Come vi mi pare? Lo mio pagione, chimico non vuoi littare, convinto che siamo sani e genuini. Non sapendo che la medicina ne avemo a pigliare gli spruzzi di lui vicino. Io protesto, a suo modo ripare, che di la legge non teni conto. Lo vostro pagione, un po' a riusciare, ma non hanno spruzzi ad abbanna lo suo punto. Sogno troppo risinduta, faccio subito all'agnanza. Un po' a ristare muta, ingannando la padronanza. A poco sedda, che con la spruzza allegra crescita, vi rendosi ogni giorno sempre più chiara, sentendo a Milingiana soccoricià, vuosi parlare pure stamattina. Sogno ancora mica per parlare, credo che tante cose dire un po' su. Se l'aria che pigliamo mi fa siccare, per chi protestare per lo spruzzo? Aio le canne da una pampa, e tu sei una copuzza di gareggia. Se ancora troppo viceriggia, per capire come diranno si cambia. Aveva la vita loro, tali fianchi apprezzato. la riafisca mirava colore, erano lì quel rosso e verde un tostato, mi tagliavano tutti con tanto amore. Ora che la medicina hanno aumentato, la riafisca non posso pigliare. Nogli chiù li vieni a tagliare, li stanno come prima, quasi impalato. Lui volendo che tiene un talo corpo, mi brucia le carni come lo fuoco. Segnato cancro io già riporto. Moremmo ogni giorno, a poco a poco. Tristita, vi rendo pure la sua sorte, a Melinciana ho fumarolo bloccao. Volendo decidere di morti e morti ali presenti tutti a cui si parlava. A presidenza voglio avere questo congresso. Allo padrone vostro voglio fare una lisciata. Volemo, sì. La medicina ma controllata. Visto che tanto vuole il progresso. Se lo metto il vento, lo metto caputo. E lo padrone vostro mi metto in da pareggia. Vi giuro che più mi ha ascoltato, ci faccio venire una gran cagareggia. Tutto continuerà in negativo se tu, l'uomo non piglierà i provvedimenti. Il chimico è sempre distruttivo non facendo buon uso dei suoi regolamenti. A presto. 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 A presto.